Musica Pensavo che la pioggia potesse lavar via Ho un po' di questa malinconia Che invece ogni corcia sul viso Si trasforma in labio Io non ho un corpo Non riesco nemmeno a sentire la sua pelle Mi manca meno di me Mi fa stampare Voglio riavere il mio corpo Sentirmi ancora un essere umano Non mi sfuggirai Pratalone Oh, siete morte Ma che cosa sta succedendo? Effettivamente io non ho mai evitato Di farmi figli amici Ma Ma quello del duplo Sembra che voglia cedermi Si può sapere chi sei? Perché ci stai seguendo? Se esistono creatori come te Allora devono esistere anche distruttori Ho capito Dobbiamo combattere Bravo, hai del figo Ma sei lento Ma è vuota Bastardo Non è ancora finita Un'automail Ecco allora perché i miei attacchi Non ti hanno scalfito Interessante Fratellone Non farlo Scappa No, non ti restupi d'azietti Lasciati qui Hai congiunto le mani Per formare un cerchio di ene Ti sei trasformato È così vero? No Allora forse sarà meglio Che io distrugga subito Questo brano Fratellone Ora non puoi più usare la tua alchemia Mi resta un minuto per pregare Fratellone Scappa Fratellone Io non ho nessun dio a pregare Ma dimmi soltanto una cosa E me che cerchi Ho l'intenzione di uccidere Anche il mio protagono All Soltanto si approverà a interferire Ma la mia missione è quella di